Allora, siamo arrivati alla parte relativa alla fusione dei comuni. Ricordiamo 17 dicembre, 12 comuni del Veneto, 2 in provincia di Verona, 4 di Vicenza, 4 di Padova, 2 di Belluno andranno a referendum consultivo per la fusione. Da questo punto di vista, fusione sì, fusione no, che cosa comporta? Voi in che posizione siete? Chiedo, ecco qua, alla regia di mettere in onda la slide relativa alla fusione, poi vedremo anche gli aspetti economici della fusione e quindi i vantaggi. Noi pensiamo come sindacato che sia un'opportunità importante per i comuni quella di mettere insieme i servizi. Ma non basta perché lo Stato in questo ultimo periodo sta dando forti incentivi alle amministrazioni che hanno il coraggio, perché bisogna dire la verità, i sindaci che stanno intraprendendo questa strada hanno coraggio perché molte sono le resistenze da parte dei cittadini a cambiare. I campanili sono molto marcati nel nostro paese. E anche i municipi, non solamente i campanili. Però, come dicevo, lo Stato dà importanti contributi. Là c'è scritto una cosa che non è comprensibile, nel senso che un 20% dei trasferimenti del 2010 vengono garantiti per 10 anni, dopo vedremo un esempio per 2 comuni che stanno andando a fondere, sono cifre molto importanti. È un'opportunità per i comuni, quindi, ma perché diciamo che è un'opportunità al di là dei soldi che dà lo Stato? Perché c'è uno studio da parte del Ministero dell'Interno fatto nel 2013 che fondamentalmente ha analizzato i bilanci di tutti i comuni d'Italia e cosa ha scoperto? Ha scoperto 2 cose. Primo, che i comuni tra i 5.000 e i 9.000 abitanti, ma anche quelli tra i 3 e i 5.000 abitanti potremmo dire, spendono di meno pro capite cittadine, per cittadino, e tassano di meno. E tassano di meno, questo tassano forse di meno può i propri cittadini. interessare anche i cittadini. Quindi non solo spendono di meno, tassano di meno, ma la quantità di servizi non è che diminuisce, non è che spendono meno perché hanno meno servizi, chiaro. Certo. Quindi noi diciamo che se vogliamo arrivare... Ecco, vediamo la slide successiva, sì. Così quali sono i vantaggi dallo studio del Ministero dell'Interno. Sì, prego, eccolo qua. Sì, come si vede qua ci sono anche le cifre, se si guarda la cifra là scritta in rosso, che sono i comuni tra i 5.000 e i 9.000 e i 10.000 abitanti, la spesa corrente pro capite annua vuol dire la spesa che si spende insomma in un anno suddivisa per teste cittadini di quel comune. Nei comuni tra i 5.000 e i 9.000 e i 10.000 abitanti si spendono 733 euro, nei comuni fino a 2.000 abitanti si spende 927 euro. Le entrate tributarie, quindi le tasse che io applico ai cittadini del mio comune, nei comuni tra i 5.000 e i 10.000 abitanti i cittadini mediamente in Italia pagano 480 euro, nei comuni piccoli pagano 573 euro, nei comuni grandi, comuni piccoli e comuni grandi sono quelli che alla fine hanno una spesa pro capite alta e la tassazione alta. Assolutamente. Quindi noi diciamo che l'ambito ottimale dovrebbe essere di arrivare a fare dei comuni che stanno tra i 3 e i 10.000 abitanti, ecco, che un po' sono i comuni che stanno procedendo nel Veneto. Ecco, infatti vediamo un attimo rapidamente la slide successiva di 2 esempi che si sono realizzati relativo al bilancio comunale del 2015. Abbiamo il comune di Arsiero e di Tonezza del Cimone, eccola qua. Ecco, che cosa ci fa vedere? Allora, questi 2 comuni che sono 2 dei 12 comuni che vanno al referendum a fusione domenica, nel 2015, guardando il bilancio del 2015, questi 2 comuni messi insieme hanno portato a casa dallo Stato 81.000 euro in un anno di trasferimenti. Se il referendum andrà bene e si procederà alla fusione, questi 2 comuni che diventano un comune, certo, che si chiamerà Arsiero Tonezza,
In 10 anni si porteranno a casa la bellissima cifra di 4 milioni, quasi 5 milioni di euro, rispetto invece agli 800.000 euro se restassero. Quindi con 637.000 rotti euro il primo anno, 570.000 il secondo, fino ad arrivare al 10° anno di 433.000 euro, quindi progressivamente. Questa cifra è garantita? È garantita dallo Stato. Garantita dallo Stato, quindi... Cioè in parte, in parte lo Stato garantisce per i 10 anni, che è la cifra dei 400 eccetera. Invece per i primi 3 anni ci sono anche soldi che vengono dati dalla Regione Veneto, per quello le cifre sono maggiori. Quindi in parte dalla Regione, in parte dallo Stato. Esatto. E la vostra posizione è quindi... La nostra posizione è per creare maggiore uniformità di trattamento nei confronti dei cittadini, per garantire più quantità e qualità di servizi. Noi siamo per la fusione dei comuni, invitiamo i cittadini ad andare a votare. 17 dicembre andare a votare favorevolmente per la fusione, quindi in modo risparmio di spesa, soldi che entrano, maggiori servizi anche di carattere sociale ai cittadini, in sintesi estrema. Bravissima. Allora, Gino Ferraresso, grazie di averci supportato in questo capitolo, molto interessante, grazie, comunque estremamente utile. In bocca al lupo per i prossimi lavori, vi aggiorneremo sui risultati naturalmente, a voi buon proseguimento, grazie. Grazie.